Buongiorno Buongiorno Partito molto forte Giglio di Arnoda Anche lui del Diversito Giglio di Arnoda Poi il Beller Poi Giglio Poi il quarto appogazione Mattia Picello Giglio di Arnoda Un canto di squadra Luca Sto di Beller Vediamo il passaggio Poi il quattro Mattia Picello Passaggio Forte Eccolo Luca Sto di Beller Poi Silvio E poi Mattia Picello La pronta La pronta La pronta La pronta La pronta La pronta Eccolo Eccolo Picello La pronta Quattro Una pronta Van Pizations C'è una scarpa, ma come? Dietro!